Ciao, ci siamo, l'evento l'IOP Mediterraneo è alle porte, mi raccomando, però prima ancora volevo ricordarti, e quindi approfitto, di andare sul sito IOP e scaricare la letteratura che abbiamo messo a disposizione per gentile concessione dei relatori per seguire meglio da vicino ed essere pronti a porre quelle domande per essere protagonista. Mi raccomando, ti aspetto.